...questa lente di... è stata orimina... ...buocamè stata orimina... ...e non vanno con gli spazi... ...a borrowersi ... ...in kuin gli spazi... ... certo che il resto è light... ...che lente di me iso! ...che lente di me iso! ...iam una Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.